In questo nostro video vi racconteremo la storia di due attrici bellissime, due attrici che hanno nutrito l'immaginario erotico degli italiani tra gli anni 70 ed 80. Due donne estremamente sexy che sono state protagoniste di molte pellicole che hanno popolato i sogni proibiti dei maschi dello stivale. Due donne che hanno conosciuto soldi e successo, salvo poi dover fare i conti con un doloroso declino. Due donne che sono state venerate come delle dee del sesso, corteggiatissime e desiderate da tutti, che nel corso del tempo sono incappate in terribili disavventure correlate al consumo massiccio di stupefacenti. In questo video vi racconteremo la storia della meravigliosa Laura Antonelli e della provocante Lilli Carati, due sex symbol accomunati da una storia di ascesa e caduta. Every day is so wonderful, and suddenly it's hard to breathe. Now and then I get insecure from all the pain. I'm so ashamed. I am beautiful, no matter what they say. Iniziamo dalla splendente, famosa, talentuosa, dolcissima Laura Antonelli. Lei era la donna più bella dell'universo, come l'aveva etichettata Luchino Visconti. È stata una delle donne più belle del secolo scorso, il sogno proibito degli italiani, attrice di grande successo e di misterioso fascino. Poi gli scandali, gli amori infelici, la droga, il carcere, la solitudine e la tristissima fine. Laura Antonac, nota come Laura Antonelli, nasce a Pola, oggi Croazia, ai tempi Istria, il 28 novembre del 1941, da una famiglia di sfollati slavi. Profuga durante l'esodo istriano per la sconfitta italiana nella Seconda Guerra Mondiale, si trasferisce con la famiglia a Napoli, dove frequenta la scuola e si diploma. Trasferitosi poi a Roma, diventa insegnante di educazione fisica e per la sua bellezza viene chiamata a girare spot pubblicitari e fotografata per fotoromanzi, fino al grande successo nel cinema. L'Antonella inizia con piccoli ruoli e la fama giunge all'attrice nel 1971, quando è protagonista de Il Merlo maschio, primo di molti film erotici. Diretto da Pasquale Festa Campanile, il film è ambientato nella città di Verona ed è considerato uno dei film più riusciti e rappresentativi della commedia all'italiana. Segue il grande successo con Malizia, diretto da Salvatore Samperi nel 1973. Malizia è una delle più fortunate commedie sexy all'italiana. Con Malizia Laura Antonelli arriva anche a vincere il Nastro d'Argento. Ed è l'affermazione di Laura Antonelli come icona erotica del decennio. Malizia detiene ancora l'11° posto nella classifica dei film italiani più visti di sempre. Peccato che poi quello stesso Malizia che le regalò la fama e la gloria diverrà poi la sua maledizione. Nel frattempo l'attrice viene chiamata anche per film d'autore. Nel 71 interpreta Gli sposi dell'anno secondo, dove conosce Jean-Paul Belmondo, con cui lavora anche nel 72 per il successivo film Trappola per un lupo di Claude Chabrol. Belmondo sarà il grande amore della sua vita. Diventano una coppia invidiatissima e fotografatissima. Si lasciano dopo 8 anni, nel 1980. Una relazione a distanza, quella tra Antonelli e Belmondo, che non si concluderà mai con un matrimonio né con una casa in comune, vissuta tra l'abitazione romana di lei e l'appartamento parigino di lui. Ai microfoni di fanpage.it, l'attore Lando Buzzanca, nel commentare la morte di Laura Antonelli, parlò di quell'attore francese pieno di droga con cui è stata a 8 anni. Si riferisce ovviamente a Jean-Paul Belmondo. La carriera di Laura prosegue a gonfie vele tra un susseguirsi di titoli di grande successo, sempre divisa tra cinema d'autore e cinema popolare. Pensiamo al cult Gran Bollito di Mauro Bolognini o Passione d'amore di Ettore Scola, dove si guadagna una candidatura al David di Donatello per la migliore attrice non protagonista. E poi i grandi successi popolari degli anni '80, grandi magazzini di Castellano e Pippolo, Violentemente mia di Carlo Vanzina, Rimini Rimini, Roba da ricchi.
La parabola ascendente di Laura Antonelli si interruppe a causa dell'uso di droghe. Nel 1991, nella sua villa di Cerveteri, furono ritrovati quelli che in un primo momento vennero quantificati come 50 grammi di cocaina. In seguito si parlò poi di 36 grammi. Dopo qualche giorno ottenne gli arresti domiciliari. In primo grado fu condannata a 3 anni e 6 mesi. Nel 2000, dunque 9 anni dopo, venne assolta dalla Corte d'Appello di Roma. La legge italiana sulla droga era cambiata e l'assunzione di sostanze stupefacenti entro i limiti stabiliti non era più reato se non accompagnata da spaccio. Dopo questa disavventura giudiziaria, Malizia 2000 avrebbe dovuto essere il film della rinascita, la pellicola che avrebbe dovuto riportare Laura Antonelli agli antichi splendori. Ma il tempo passa inesorabile per tutti, anche per chi come Laura è sempre stata splendida. Vi ricordate quando vi ho detto che Malizia fu la sua gioia e la sua croce? Durante la produzione del sequel di Malizia, ovvero Malizia 2000, l'attrice si sottopose alle cure di un chirurgo estetico, il quale le praticò delle iniezioni di collagene al viso per celare alcuni inestetismi normali e tipici dell'età. Purtroppo per l'attrice però il risultato non fu dei migliori e così la Antonelli decise di denunciare il produttore e il regista del film, colpevoli a suo dire di averla costretta a sottoporsi all'intervento per dimostrare meno anni e sembrare più giovane. Laura fece causa alla produzione per un risarcimento di 30 miliardi, ma perse perché emerse che il fatto di essere sfigurata era da imputare ad una malattia chiamata edema di Quinkle e non ai trattamenti estetici. Ed il suo triste destino fu quello di invecchiare sola e deturpata, senza più la possibilità di poter lavorare come attrice. Laura Antonelli morirà dopo anni di disagio psichico, in povertà, dopo aver soggiornato in vari centri di salute mentale, all'età di 73 anni, nel 2015. Altro angelo dal destino gramo è stata Lilli Carati, classe 1956, Miss Italia 1974, che fu portata nel mondo del cinema dal produttore Franco Cristaldi. Ottenne il successo grazie ad Avere 20 anni nel 1978, di cui è protagonista insieme a Gloria Guida e considerato un film cult. Nonostante l'insuccesso nelle sale alle sue uscite, è stato anche riproposto alla Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia nel 2004 nella retrospettiva Storia segreta del cinema italiano. Tra i suoi film più importanti c'è senza dubbio Il corpo della ragazza di Pasquale Festa Campanile, con cui Lilli Carati ebbe una relazione, uscito nel 1979 e tratto dall'anonimo romanzo di Gianni Brera, interpretato al fianco di Enrico Maria Salerno e Renzo Montagnani. L'anno seguente la Carati fu nuovamente diretta da Festa Campanile nella commedia di successo Qua la mano, in cui fu affiancata da Adriano Celentano. Risale a quel periodo il ricorso di Lilli Carati all'abuso di droghe, in particolare all'uso di eroina, che la emarginò dalle scene. Nel 1981 fece una controversa apparizione nel programma televisivo di Rai 1 TG1, in evidente stato di alterazione dovuto alla cocaina e all'eroina. I numerosi servizi fotografici su testate erotiche come Playman e Blitz ne mantennero però alta la popolarità. Dopo 3 anni di inattività anche a causa di un drammatico incidente d'auto ad Arona. Tra il 1985 e il 1986 Lilli Carati interpretò 4 film erotici per la regia di Gio D'Amato, tra i quali Voglia di guardare. Dopo un film softcore intitolato Lilli Carati's Dream di Giorgio Grandi, l'attrice passò direttamente al genere porno, interpretando in tutto 5 film, 4 diretti dallo stesso Grand, girati tra il 1987 e il 1988, in cui lavorò anche un Rocco Siffredi all'inizio della sua carriera. L'ultimo film porno interpretato da Lilli Carati risale al 1989 ed è stato girato negli Stati Uniti. Lilli Carati dichiarò in seguito che la sua scelta di interpretare film hard era dovuta al bisogno di denaro per procurarsi le sostanze stupefacenti. L'abuso di droghe le provocò un precoce declino artistico e fisico e anche noie giudiziarie. Nel maggio del 1988 fu arrestata per detenzione di eroina e incarcerata per alcuni giorni.
Tentò una prima volta il suicidio il 10 maggio del 1988, dopo l'arresto per detenzione di eroina. Mise in atto un secondo tentativo di suicidio nel maggio del 1989, quando si lanciò dalla finestra della camera da letto di casa dei suoi genitori, in preda ad una forte depressione per il fallimento dei suoi tentativi di disintossicarsi dall'eroina. I 3 mesi di immobilità che seguirono alla caduta contribuirono gradualmente alla sua rinascita personale. Lily Carati raccontò la sua vita, in particolare gli eventi che l'avevano portata alla tossicodipendenza e il successivo percorso di disintossicazione del documentario Lily, una vita da eroina. Nel 2011 Lily sarebbe dovuta tornare su un set cinematografico dopo ben 24 anni, ma le venne proprio allora diagnosticato un tumore al cervello. Fu perciò costretta a rinunciare alla parte per sottoporsi a numerose operazioni chirurgiche che parevano inizialmente aver sortito effetti positivi. Lily Carati morì a soli 58 anni per un tumore, quando finalmente avrebbe potuto godersi la sua rinascita, la sua rivincita sulla vita. Laura e Lily, 2 donne splendide, 2 donne dolci, sensibili e fragili, alla quale il successo ha mostrato la sua faccia più dura. La droga, le cattive frequentazioni, i guai giudiziari, la depressione, l'oblio, la morte in circostanze tragiche. Questo video è per Laura e Lily, 2 meravigliose creature che hanno pagato con il prezzo più alto una vita di eccessi e fragilità. You are beautiful.